Il gioco dei sé Se comandasse il lecchino, il cielo sai come lo vuole A toppe di cento colori, cucite con un raggio di sole Se Genduia diventasse ministro dello Stato Farebbe le case di zucchero con le parti di cioccolato Se comandasse Pulcinella, la legge sarebbe questa A chi ha brutti pensieri sia data una nuova testa Grazie Grazie Grazie